IACOPO! Tutte le persone che incontri possono perdere qualcosa, eh? Ho perso una cosa. Chiedi a lui, ho perso qualcosa. Lui ha perso qualcosa e lui ha perso qualcosa. Io sono IACOPO e vivo in un guscio di lumaca in mezzo alle montagne. Non so però se ci sono i pesci qua. Ciao, amico mio. Dovresti venire tu sul palcoscenico con me. In questo teatro c'è lo stesso odore. Da sempre. Però hanno tutti i sigari che ci ha fumato. Dante, dove sei? Mi vedete in bellezza, eh? Io me la sono andata via. Me la faccio più. Andiamo! Cambiare, dovrebbe bene pure a te, sai. Hai paura a me? Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai in una selva oscura che la diritta via era sbarrita. Io voglio andare via da sto paese, da sta casa. Ma certo, da questo mondo. Ma dove vai? Corri Teresa, corri! Mamma mia, mamma mia! Non guardarla. Non guardarla. Non guardarla, sirveno. Io ho dovuto imparare a non attaccarmi troppo alle case. Ho imparato a lasciarli andare. Non guardarla. Non guardarla... Grazie a tutti.